movimento politico Città Futura è stato allertato per una situazione grave di questo edificio alle nostre spalle, l'istituto di Amicis, comprensivo dell'istituto Giannone di Amicis. Mercoledì della passata settimana è caduto una parte di intonaco al primo piano dell'edificio e di conseguenza la Procura della Repubblica di Santa Maria Capua Vetere, tramite un consulente tecnico d'ufficio, ha chiuso il primo piano. La scuola, come amministrazione scolastica, e la dirigenza sono intervenuti tempestivamente e mediante 2 consigli d'istituto hanno deliberato, insieme ai genitori, chiaramente parte del consiglio d'istituto, di attivare una doppia turnazione. Infatti a breve, alle 18:30, già dovrebbero uscire dei ragazzini entrati alle 14:30. Questo chiaramente è un fatto che non è isolato, perché Città Futura era già stata allertata mesi fa e anche il passato anno scolastico per problemi infrastrutturali. Il fatto che questa amministrazione è intervenuta con misure palliative che di fatto non hanno risolto il problema, come è evidente, ma hanno solamente temporaneamente fatto degli interventi tampone. Ora la situazione qual è? Città Futura vuole costruire in questa città e quindi è pronta a dialogare e a intervenire in maniera risolutiva lì dove è possibile per i nostri cittadini, perché praticamente i genitori che pagano le tasse e vedono questi bambini che ormai quasi a giugno non possono frequentare in una maniera ordinaria. Peraltro l'ingresso è stato scaglionato sempre per le misure anti-Covid, quindi settembre è vicino. Ora, con queste problematiche, la situazione di questi bambini, il futuro della nostra città, dove va a finire? La proposta di Città Futura, ripeto, è intervenire ad un tavolo per poter effettivamente mettere in atto degli interventi che possano risolvere la questione infrastrutturale delle scuole pubbliche di Caserta, perché anche alla scuola media Giannone era avvenuta questa situazione e sempre la dirigenza che è pronta la dirigenza scolastica mette in atto delle misure che possano consentire e garantire il diritto allo studio. Città Futura, ripeto, voglio precisarlo questo, perché è pronta a collaborare con l'amministrazione, ma per risolvere definitivamente le questioni, perché interventi tamponi ormai non servono, causano solo problemi ai cittadini, ai nostri concittadini ed evidentemente i problemi si presentano. Grazie.